comincia già la cura comincia essere la birra sabato 1 giugno 2024 già c'è cosa adesso pizzericina sempre aperta sempre piena di gente non c'è buco ma ciò che dice il parcheggio è pieno strapieno il parcheggio finchè cernusco lo mette i parcheggi comunque cernusco vero se mettere un po' di parcheggi in più la città la città la città la città la città ore 22 e 54 minuti meno male che una sera non piove una sera non piove meno male era piovuto non davano pioggia è piovuto lo stesso una volta all'anno una mire questa festa faccela colire quanta gente quanta gente piove le macchine anche sul prato e neanche tanto quest'anno non si corso di più no che zau ho parlato la pauvrezza ho parlato sono di più di mafie adesso un po' di meno un po' di meno un po' di meno un po' di meno una macchina e anche più legenda anche un po' di meno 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 sto arrivando io sto tornando un po' di meno un po' di meno un po' di meno un po' di meno